Cerchiamo di capire quanti soldi mancano al comune di Agrigento e da tempo il consigliere Nuccia Palermo chiede una relazione al presidente del consiglio, relazione che non arriva e non vuole arrivare. E non arriverà, credo che non arriverà, anche perché le ultime dichiarazioni fatte in alcune testate del presidente catalano continuano a sottolineare che c'è questa avversione nei miei confronti e nel fatto che un consigliere comunale della Lega, lo voglio sottolineare, capogruppo, quindi presente in conferenza capigruppo, chiede di mettere fuori dai cassetti tutta la documentazione, chiede di avere copia via PEC così, si possa riscontrare la tracciabilità senza dimenticanze varie, come è già successo, di allegati ai vari punti di ODG, e chiede soprattutto un'operazione verità. Questa è difficile, in 4 anni non siamo riusciti ad averla, ancora più difficile oggi che il comune e l'ente sta implodendo. Le dimostranze del presidente catalano sul non voler fare questa benedetta relazione vanno a scontrarsi con delle dichiarazioni fatte dalla stessa, ovvero che non vi è un precedente, ma non può esserci, cara Daniela Catalano, perché è stato inserito nel regolamento questo punto nell'ultima consigliatura, quindi non può avere precedenti, ma soprattutto sulla giustificazione. Lei ha ammesso di non avere padronanza dei suoi uffici e di rischiare di fare una relazione falsata. Si alzi da quella sedia, anche in estremis, va bene 185.000 euro, piangeremo con un occhio chiuso e un aperto, però non è possibile avere queste giustificazioni. Ma tralasciando la Catalano, che poco mi interessa visto che non riesce a tutelare il consiglio comunale, andiamo nella parte specifica della situazione finanziaria. Noi avremo, ho sentito poco fa i revisori dei conti, un incontro martedì prossimo dove i revisori dei conti, i nostri revisori, incontreranno gli uffici e spero l'amministrazione. Perché? Perché in realtà i revisori da un mese hanno chiesto, e credo non soltanto in quest'ultimo mese, di avere cognizione totale su quelli che sono i contenziosi, perché attualmente il nostro dirigente del settore finanziario parla di 4 milioni di euro di disequilibrio relativamente al bilancio, quindi al documento contabile, ma evidentemente, e queste sono le voci, il danno è ancora più grosso, parliamo di 18 milioni di euro, quindi abbiamo una situazione che sta implodendo con tutto quello Mentre che al ne comune comporta. Stesso si parla già di un futuro sindaco, alcuni consiglieri sono in semi-campagna elettorale. E questo è scioccante per un motivo. Noi della Lega siamo un po' diversi, la sottoscritta è diversa. Noi abbiamo interesse innanzitutto a vivere l'oggi e a dare un futuro, anzi un presente certo ai nostri cittadini. Il fatto che tutti questi pretendenti alla poltrona più denarosa, più costosa, più prestigiosa del comune di Agrigento non siano interessati a fare chiarezza su quella che è la situazione contabile un pochettino mi scoraggia sul futuro e mi scoraggia su quel benedetto 2020 che ci attende. Invito tutti ad essere presenti all'interno della vita quotidiana dell'ente e a cercare di appoggiare una voce che spero non rimanga sola, dove si chiede l'operazione verità. Abbiamo bisogno di capire prima di andare al dissesto se ci sono delle responsabilità. È bene che paghino chi ha delle responsabilità prima ancora dei cittadini, anche perché già credo che versino lacrime e sangue. Sulle pubblicità dei vari operatori economici del nostro sindaco Firetto stendo un velo pietoso. Sindaco, ritorni a fare il sindaco, veda di comunicare con l'assessore Amel che è bello assonnato sulla sua comoda poltrona, vedete un attimino di svegliare quelli che sono gli animi degli inquilini di Aula Sollano, perché sicuramente ormai la situazione è sfuggita di mano.